Oggi è martedì 29 giugno 2021. Nessun giorno è un giorno qualunque. Ciascun giorno rappresenta qualcosa di speciale per qualcuno. La storia ci insegna che ogni giorno può avere un motivo per essere ricordato. Il 29 giugno 1807, 10 anni dopo la fine della Serenissima Repubblica di Venezia, di cui era alleata, viene abolita la reggenza dei 7 comuni. La più antica federazione politica d'Europa, insieme alla Confederazione Elvetica, e la più piccola del continente. Con l'annessione del Veneto al primo impero francese, dopo la campagna d'Italia condotta da Napoleone Bonaparte, terminano così i 5 secoli di vita di questa piccola nazione indipendente, di cui oggi rimane ancora qualche cippo di confine, che occupava il territorio oggi conosciuto come Altopiano dei 7 Comuni, conosciuto anche come Altopiano di Asiago. La federazione comprendeva 3 comuni vasti e quindi molto importanti, Asiago, Lusiana ed Enigo. Con loro facevano parte del piccolo stato indipendente i comuni di Foza, Gallio, Rozzo e Roana. La rappresentazione di questa unione si trovava nello stemma della federazione. 7 teste per rappresentare simbolicamente i comuni, di cui 3 in alto più grandi e 4 in basso più piccole. Ancora oggi questa simbologia viene rappresentata nella metà di destra dello stemma della città di Asiago, che rappresentava la funzione di capoluogo della federazione e compariva fino al 1930 in tutti gli stemmi dei comuni dell'antica federazione. Asiago ospitava il Palazzo della Reggenza, poi divenuto sede del municipio e distrutto durante la Prima Guerra Mondiale. La Reggenza era il governo federale. L'ultimo cancelliere della Reggenza è stato Angelo Rigoni Stern. Il suo discendente Mario Rigoni Stern, che venne definito da Primo Levi uno dei più grandi scrittori italiani, ha sempre conservato il sigillo originale della reggenza. Prima di morire, nel 2008, a causa di un tumore al cervello per il quale chiese e ottenne di non essere ricoverato in ospedale, chiese ai suoi figli di essere accompagnato a vedere per l'ultima volta quei luoghi dell'altopiano che gli erano molto cari.